Abbiamo un virus influenzale stagionale H1N1 che è un virus impropriamente adesso definito dell'influenza suina perché si riferisce al virus H1N1 che è circolato nel 2009 quando abbiamo avuto una pandemia sempre da virus H1N1. Quindi adesso non è il virus dell'influenza suina, quindi non è un nuovo virus introdotto come virus circolante, ma è il virus stagionale dell'influenza che circola tra l'altro da diverse stagioni. La curva influenzale abbiamo elaborato i dati questa mattina, abbiamo visto che abbiamo superato il picco e che è in decremento, quindi tutti i dati sono in diminuzione. Allora, allo stato attuale non sembra un anno anomalo per l'influenza. Abbiamo comunque avuto un picco con molti casi, nell'ultima settimana sono 54.000, ma è sovrapponibile alle stagioni influenzali che ci sono state prima della pandemia. Il consiglio che diamo alla popolazione è che se hanno sintomi è bene restare a casa e poi di utilizzare sempre le misure di igiene respiratoria, quindi il lavaggio delle mani, e se si ci trova in ambienti affollati e si è a rischio o con sintomi di utilizzare la mascherina. C'è ancora tempo per potersi vaccinare, questo soprattutto per i soggetti a rischio. Dal 1978 a Borgo San Giovanni a Chioggia la pasticceria Serenissima propone la sua caffetteria, la sua pasticceria artigianale, dolce e salata e le gustose torte per tutte le occasioni e ricorrenze. Gusta la tua colazione alla pasticceria Serenissima con la sua selezionata caffetteria e le sue brioche artigianali. Pasticceria Serenissima a Borgo San Giovanni a Chioggia.